Giocare con le nuvole Quando il cielo diventa azzurro io guardo le nuvole bianche che passano sopra di me Mi piace giocare con i miei compagni e trasformare le nuvole in personaggi o in cose Un giorno indicai al mio amico Giacomo un nuvolone bianco, grande come metà del cielo Gli dissi che era un castello Ma lui diceva che non vedeva nessun castello nel cielo ma un drago con quattro teste Non sono teste, sono le tolle del castello Gli dicevo, con le bandiere in cima Quella è la coda, diceva lui Le tue bandiere sono le orecchie del drago Insomma, ognuno vedeva quel che voleva Giocare con le nuvole Giocare con le nuvole Giocare con le nuvole